Ciao ragazzi, benvenuti a questo nuovissimo video. Oggi farò vedere, in poche parole, la mia collezione di slime. Scusate se non sono tipo tantissimi, come ci sono alcune persone che hanno 500.857, però vabbè, scusate se non sono tanti. Eccomi qui ragazzi, ho dovuto prendere la scatola con gli slime e vabbè, iniziamo con quelli più recenti che mi sono comprati. Allora, questo qui è lo slime, quello profumato, perché l'ultimo slime che è uscito, oppure il penultimo, non mi ricordo, quello della Schifidol. Scusate se non si vede un cappero, però lo leggo io. Schifidol, questo è un Gummy Pasta Surprise Slime, che è il colore Glacial Glitter. Poi vabbè, la confezione è bianca, però il slime non era bianco. Però un po' è bello lo stesso. Allora, questo qui è lo slime. Aspettatevi. Vi faccio. Vi apro la luce. Eccomi qui ragazzi, spero che si veda un po' meglio. Se si vede ci sono anche delle palline celesti all'interno, però devo dire che questo slime ha una consistenza abbastanza strana, perché come si può vedere è appunto uno slime che è tipo un putti. Oddio, cadono le palline. È un putti. Sembra un putti, però in realtà è una pasta che fa dei bellissimi umori ed è bellissimo anche il colore. Però la cosa brutta è che quando tu lo vai ad allungare c'ha una sensazione che si spezza, però poi non si spezza, vi faccio vedere. Tipo è duro abbastanza duro da allungarlo. Io sto cercando di modificarlo in tutti i modi. Però poi non, come vedete, cioè, non si fa, cioè, non si spezza. Comunque, passiamo ad un altro slime. Questo è il mio slime preferito, oltre ad un altro. Un'altra agenda che mi sono comprata, che è questo qui comprato dai cinesi, che i slime dei cinesi fanno tutti... What the fuck? Questo slime è da buttare, scusate. Io questo slime lo tenevo pensando che fosse in buone condizioni, ma che schifo, si sta sciogliendo. Scusate, vado a posarlo così, dopo lo butto. Vabbè. Passiamo agli altri slime, che sono in questa scatola. Oddio. Due si sono aperti. Aiuto. Allora, questi qui che gli andrò a mostrare, oddio, si sono fatti durissimi. Sono della Schifidol. Ora sembrano tipo degli iceberg slime. Cioè, non sono della Schifidol, sono di Tiger. Ragazzi, è diventato durissimo. Io non li avevo lasciati aperti. Non capisco come si... Aiuto. C'era un fantasma. Questo qui è lo slime. E se non si vede... È rosso. Cioè, prima era rosso abbastanza chiaro. Poi l'ho cambiato io. Poi ho cambiato un po' io di colore perché vabbè, si sono mischiati abbastanza. No! Il mio slime preferito, no! Porco schifo, ma dai, ma perché? Scusate se in questo video dico porco schifo, però era tipo il mio slime preferito, no?
No, il mio slime preferito è un altro. Vabbè. Praticamente questi slime si sono tipo iceberg slime. Che il slime praticamente, lo slime era praticamente così. No? Ecco, quando sono andata a premere è come se fosse un iceberg slime. La cosa brutta dei crunchy slime di Tiger è che certe volte il petto le palline. Ah, il colore è giallo. Passiamo agli altri. Questo qui è blu come vedete. Alcuni sono un po' appiccicosi perché vabbè li siamo andati a modificare perché i slime di Tiger alcuni erano appiccicosi, alcuni erano no. La cosa bella di questi slime è che quando tu li compri oppure li riapri dopo tanto tempo, sul fondo ci mette tutto lo slime, come vedete lo slime più, tutto questo slime, però di sopra ci sono le palline, cioè è strano. Tipo quando lo toccate è bellissimo. Cioè, lo slime è così, ma allora, se il Tiger farebbe gli slime tipo clear, secondo me li farebbe benissimo. E ora vi faccio vedere un piccolo pezzetto dello slime che si trova sotto le palline quando tu lo apri. Lo slime è così, no? È bellissimo da toccare, però il problema è che il Tiger non li fa. Non li fa clear. Cioè li fa clear, però li fa una consistenza jiggly. Vabbè, passiamo oltre. Questo è lo slime. Devo dire che gli slime di Tiger, se sono crunchy, sono cruncissimi. Questi sono, come ho già detto prima, questi slime non erano proprio tutti belli morbidi, ma erano abbastanza duri. No, allora questo qui ve lo mostro alla fine per farvi capire una cosa. Allora, poi c'è questo slime giallo, che è sempre morbido, però abbastanza, cioè è morbido, però dura allo stesso tempo. E l'ultimo slime di Tiger, questo qui. No! Che allora, questo qui non è il colore originale, però era praticamente questo slime qui verde l'ho mischiato insieme ad uno fucsia ed è uscito questo slime che, oh my god, è bellissimissimo come potete vedere. È bellissimo da toccare perché ha quella consistenza crunchy ma butter. Questo qui non fa tantissimi rumori perché appunto, cioè ci sono abbastanza palline, però non è un crunchy. È abbastanza butter. Aspettate un secondo. Eccomi di nuovo. E allora, questo qui è l'ultimo slime che vi devo mostrare. Mentre che questo slime non l'ho fatto io, perché appunto l'ho comprato dai cinesi sempre, che è tipo una plastilina, però è come se fosse un butter slime. Che casino ho fatto. Però l'ho messo in questa confezione perché quella di prima si poteva rompere, visto che era fatta di carta ed era troppo difficile da mettere. Lo slime era troppo difficile da mettere nella confezione originale, quindi l'ho messo in questa confezione. Però questo qui l'ho mischiato insieme ad una pasta magica che tanto si stava per squagliare, quindi ho detto vabbè, prima o poi si squaglierà, quindi perché non mettere insieme a questo slime? E oh mio dio, è diventato bellissimo. Poi a questo qui ci ho aggiunto anche della carta igienica per vedere se diventava più soft.
soft tra virgolette, e appunto cioè, è diventato bellissimo, troppo soft. Non fa tanti rumori, però quando te lo metti di generale che poi ci fai una ASMR bellissimo da sentire. E niente ragazzi, se vi è piaciuto questo video mettete like, iscrivetevi, attivate la campanella per non perdervi le notifiche dei video che faccio e ditemi se volete altri video del genere sotto nei commenti. Spero che questo video vi sia piaciuto e niente, noi ci vediamo ad un prossimo video di slime oppure di qualcos'altro. Piccola premessa, se volete essere salutati scrivetelo nei commenti. Io saluto una mia amica, ovvero Silver Diamond. Ovviamente se stai guardando questo video, ciao, ti saluto, andate sul suo canale che è bravissimo a fare meme. Non farò solo video di questo genere, farò anche video di meme. Per chi non sa cosa sono, per favore non cercate su Google cosa significa meme, oppure non, cioè, se volete non cercatelo, tanto non lo fate mai. E appunto noi ci vediamo ad un prossimo video. Ciao!